Comunico che la gara di fiducia di San Dorazio Primavera con nota PEC del 29 dicembre 2025, protocollata in pari data, ha trasmesso copia della sentenza della Corte di Cassazione, prima sezione civile numero 3444/2025, pubblicata il 28 dicembre 2025, con la quale viene rigettato il ricorso di Salvatore Giuffrida verso la sentenza della Corte d'Appello di Palermo, prima sezione civile numero 89 del 22 gennaio 2025, che aveva accolto l'appello proposto da San Dorazio Primavera, dichiarando lo stesso Giuffrida ineleggibile alla carica di deputato dell'Assemblea regionale siciliana. Ricordo altresì che, in esecuzione della sentenza della Corte d'Appello di Palermo numero 8925, San Dorazio Primavera, a seguito del giuramento di rito prestato nella seduta d'Aula 151 del 28 gennaio 2025, veniva immesso nelle funzioni di deputato dell'Assemblea regionale siciliana. In esecuzione della successiva ordinanza della Corte d'Appello di Palermo, prima sezione civile 11.076/2025 del 19 maggio 2025, di cui l'Assemblea aveva preso atto nella seduta d'Aula 179 del 20 maggio 2025, per la quale in pendenza di ricorso per Cassazione era stata sospesa l'efficacia esecutiva della propria precedente sentenza numero 8925. Salvatore Giuffrida aveva temporaneamente riassunto le funzioni di deputato regionale dal 19 maggio 2025. Tutto ciò premesso, in esecuzione della superiore sentenza della Corte di Cassazione numero 34404 del 2025, confermativa alla sentenza della Corte d'Appello di Palermo numero 89 2025 sopra citata, l'onorevole San Dorazio Primavera, avendo già presentato... che ho detto io? Primavera, scusate. Assume le funzioni di deputato regionale del 28/2025, data di pubblicazione della citata sentenza, risultando altresì già iscritto al gruppo parlamentare misto, salva sua diversa dichiarazione al riguardo. Avverto altresì che dalla data della pubblicazione della medesima sentenza della Corte di Cassazione decorre il termine di 20 giorni per la presentazione di eventuale proteste o reclami, ai sensi dell'articolo 61,3 della legge regionale 20 marzo del 51 numero 29 e successive modificazioni. L'Assemblea ne prende atto. Comunico che in data 13 gennaio 2026, protocollata al numero 189/2026, l'onorevole Sando Primavera ha comunicato di aderire al gruppo parlamentare Popolari Autonomisti, cessando contestualmente di far parte del gruppo parlamentare misto. L'Assemblea ne prende atto. Avverto che il processo verbale della seduta precedente è apposto a disposizione degli onorevoli deputati che intendono prendere visione ed è considerato approvato in assenza di osservazioni in contrario nella presente seduta. Comunico che l'onorevole Cracolici è in missione dall'11 al 13 gennaio 2026. L'Assemblea ne prende atto. È stata convocata la conferenza di capigruppo per le 15:30, quindi sì. è sospesa e riprenderà al termine della conferenza. Comunico ai colleghi che è stata convocata l'Assemblea dei Capigruppo alle 15:30, perciò subito dopo, appena finita la riunione dei Capigruppo, l'Assemblea riprenderà. Grazie. La seduta è sospesa.